Pensavo meglio sinceramente. Oggi ce ne andiamo sull'argentario, giretto tranquillo, sono un botto di anni che non ce vado da quelle parti. Il tempo purtroppo lo vedete, è quello che è nuvoloso, speriamo che si apre un po' anche se qualche dubbio ce l'ho. Comunque pioggia non ne ha messo, temperatura 15 gradi, quindi più che perfetta. Apri, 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 aperta. Si è alzato parecchio il vento laterale, non mi piace proprio sta cosa. Che brutte quelle nuvole. Però insomma zona mare, non ci abbiamo problemi. Dai dai che le nuvole ce le lasciamo a destra, questo l'ho visto all'ultimo che guarda le nuvole. Eccoci, argentario. Grazie. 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 Guarda che bello st'ingresso. Guarda che peccato sto nuvolone proprio qua sopra dove sta. E' carino. Benvenuti a Monte Argentario. Benvenuti a Monte Argentario. Benvenuti a Monte Argentario. Ma vediamo un po'. Questo perchè io mi preparo prima i giri da fare. Allora I ain't going back, I'm not falling I'll push all my chips and call all in I'll bet on myself, you keep stalling I hear destiny and it's calling I'll keep my head up high Through the downs and lows And we're all going live Still nobody knows But I'm going to choose what's right And take what comes in Per chi sto solo io me posso pure Fermare un attimo qua Guardate che spettacolo Fermiamoci un attimo qua Ah che bello Fermare un attimo qua Fermare un attimo qua Allora Some people zeat cover che bello sto posto qui sull'argentario ho sempre fatto il giro ma non sono mai salito qui dentro non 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 Qui si entra nella nuvola Guarda che bello che è Allora vediamo un po' qui se c'è qualcosa, se si vede qualcosa di caruccio Troppo grosso sto divieto per entrare con la moto Ma è brutto Allora da qui dovremmo tagliare il divieto Vediamo un po' che succede Dai dovrebbe essere tutta buona A parte i sassi E' finita già Guarda che bello che è Pure qui tutta zona militare Bello Ora stiamo andando verso non lo so Ho messo un punto sul navegatore dove inizia un sterrato Che riporta giù da Diciamo la parte sud dell'isola Dell'isola Della penisola Vabbè qui è senza commento proprio Pena frena frena Adesso dobbiamo prendere questa strada qua Tratto Porto Santo Stefano Porto Vercole Questa però io non la posso fare Piedi, bicicletta e cavallo No dai io non posso Evitiamo casinio Andiamo giù Intanto qui si è aperto tutto Vediamo Che caruccio il posticciolo qua Un bel retorno Il progetto Ed è io Non però bueno Non ancora Sono non she va Tutto Quando facciamo No Lei Non headedé Pure avigli La La I will never be the same, cause that's what it takes I take shots to the top, forget it I got one life, I'ma do all to win it I do what's right, push it till I fall I'm slipping to give that cup, always stand tall, I'm grinning I got cuts real deep in, boost the squad I had to learn how to think, with my head and my heart I've been chewed up, spit out, torn apart But picking up all the pieces is a form of art Never gonna look back Ah, what a respect, bro You move slow and I move fast And that's facts Only I can make a change Slowly take a step today I will never be the same Cause that's what it takes Allora, evidente qui stiamo tornando indietro E mi sa che risaliamo su verso il monastero Perché mi sono perso prima la croce monumentale Che vorrei andare a vedere Sì, torniamo su, eccola lì, croce monumentale, 7 km Vediamo un po' Se questa volta ci arriviamo non me la perdo Comunque rifare sta strada non mi dispiace per niente Che da stati come la tutta Grazie a tutti. Grazie a tutti. L'ho tirato di tutto, non c'ho più un sasso qui sotto a tirare, quindi niente, mi sa che mi devo arrendere. E' durato molto poco sto drone. Non lo so, un colpo di vento o qualcosa, lo stavo per portare verso di me, quindi dalla parte opposta di quest'albero. E invece sei andato a incastrarlo in mezzo da qualche parte. E vabbè, di certo non posso buttar giù l'albero. Quindi provo a tirargli qualcos'altro e niente, finché fa il rumore che lo sento. Dopodiché lo lascio qui ai posteri. E niente, andiamo a vedere la croce e poi ce ne torniamo a casa. E' lì su quell'albero che finisce l'avventura del mio piccolo drone. Niente da fare, ci ho provato in tutti i modi e rimarrà là. Amen. Purtroppo è andata così. O magari, non so neanche, che ne so. Io ho tirato di tutto, io ho tirato, ma non c'è stato verso. Il sacco di sassi sono rimasti sull'albero, quindi figuratevi come erano i rami testocipresso. C'è la finta di niente, continuiamo a goderci la giornata. Niente riprese col drone, perché tra l'altro non provo ad scaricarle. Ho visto sul telefono, non mi hanno neanche scaricato i video. Dai, in croce e poi diretti verso casa. Ma giusto perché ormai sto qua, perché... Mi sta... Guarda, lì per lì... Tu vabbè sti c***o, cioè io non è che me la pio tanto sulle cose. Adesso invece mi sta proprio incominciando a ruoter il c***o di brutto. Allora, la croce sta qui da qualche parte. Adesso devo prendere una stradina qui sulla sinistra. Ah, eccola qua, croce monumentale. Passato. La sai che facciamo? Lasciamo la moto qua. E ci andiamo a piedi. Bella però. E ci andiamo a piedi. E ci andiamo a piedi. E ci andiamo a piedi. Sto in moto, adesso non posso, ci sentiamo più tardi, ciao! Via, si parte, direzione casa, 135 km, un'oretta e mezza scarsa, e niente. Quella è Tarquinio. Grazie a tutti. Arrivati, ci siamo, non so neanche che dire, comunque il giretto argentario sempre bellissimo, non ho fatto neanche tutto il giro per andare a cercarli la croce, ma alla fine è finita come è finita, 350 km, un drone in meno, e vabbè dai andiamoci a fare una dolcetta, a mangiare qualcosa che ho fame, sono le 3.10, e niente, non so che dirvi, quindi vi saluto qua e ci vediamo al prossimo giro. Grazie a tutti. Grazie a tutti.